5, 4, 3, 2, 1, vai! 5, cento destro, cento destro ancora, 30, anticipa sinistra 5, per destra 5 sconnessa, per sinistra 6 subito cento destro, sinistra 6, cento sinistro dopo, destra 6, subito sinistra 5 corta, subito sinistra 5 corta, cento, sinistra 6, cento destro, per destra 5, cento, destra 6, a re, attenzione gira 2, attenzione a re, gira 2, al blu, eccola, stai largo, bravo, chiudi, ora ragazze, allargati, sinistra 6, 50, sinistra 5, chiude 3, stai dentro, stai dentro, subito destra 3, subito destra 3, bravo, terra a re, sinistra 2, sinistra 2, 80, destra, destra, subito sinistra 4, vai, destra 3, 30, cento sinistro, in destra 4, 20, cento sinistro, stai dentro in mezzo, destra 5, chiude 4, chiude 4, 30, sinistra 2, 2 tempi, sinistra 2, 2 tempi, e apre 5, 1, vai, apre 5, per destra 5 lunga, 50 sinistri, destra 5, destra 5, il cenno sinistro, destra 3, destra 3, sì, sinistra 4 meno, sinistra 4 meno, subito destra 3, subito sinistra 4, stai dentro, stai dentro, subito destra 3, 50, 50 destri, sinistra 6, subito sinistra 5, subito destra 5, subito sinistra 3 meno, apre, sinistra 3 meno, apre, sinistra 3 meno, apre, eccolo qua, destra 4, dentro, sinistra 4 dentro, scusami, subito destra 5 lunga, subito destra 5 lunga, subito destra 3, apre 5, apre 5 questa, al cartello sinistra 2, al cartello sinistra 2 apre, dentro, stai dentro, al rail, destra 4, subito sinistra 4, taglia, destra 2, destra 2 lunga, subito destra 5 lunga, 100, la chicane è entrata a destra, è questa, stai a destra 3, per sinistra 5, stai dentro, stai a destra e fai il salto, destra 4 più, destra 4 più, vai, 80, sinistra 3, sinistra 3 questa, 50, destra 5, subito, cenno sinistro, subito destra 5, lunga lunga questa, lunga lunga, cenno sinistro lunga, chiude 4, chiude 4 questa, 20, anticipa destra 4, destra 3, subito sinistra 4, allo sconnesso, destra 3, apre, subito sinistra 3, subito sinistra 3, apre, subito sinistra 3, subito destra 4, 20, destra 3, no, e a re e sinistra 2, subito sinistra 4, 30, destra 5, pieno due tempi, due tempi, e al cartello giallo, sinistra 6 lunga lunga, cartello giallo, sinistra 6 lunga lunga, apre, destra 5, per sinistra 5 più 100, più 100, c'è entrata a sinistra caro, eccola, vai, 30, sinistra 5, al muro chiude 3, sinistra 5, al muro chiude 3, per, destra 6, alla porta frena, tornante destro no, strepo l'ardino, 30, bravo, sinistra 4 lunga, tiene giù, al muro destra 3 più, destra 3 più, per tornante sinistro, per tornante sinistro, tornante sinistro, eccola, 80, dopo casa destra 2 per sinistra 2, destra 2 per sinistra 2, ok, c'è l'inversione destra, occhio che è un po' sporco, ok, destra 6 lunga lunga questa, 30, lunga lunga, sinistra 3 dopo, sinistra 3, per destra 3, no sporca due tempi, destra 3, no sporca due tempi questa, per subito sinistra 2, subito sinistra 2, 30, al rai sfiora destra 3, destra 3, e apre, subito sinistra 4, apre, subito sinistra 4, per destra 5 lunga, lunga, due volte, dopo cartello, destra 4, meno, dopo cartello destra 4, meno, eccolo, 30, al ponte sconnesso, sinistra 2, sinistra 2, più, 20, sinistra 4, per subito destra 5, no butta fuori, destra 5, no butta fuori, subito scendo sinistro, subito scendo sinistro, destra 4, subito sinistra 2, no, subito sinistra 2, no, subito destra 2, destra 2, per sinistra 2, allorai 20, sinistra 5, sinistra 5, subito destra 2, subito ritarda poco, subito, sinistra 2, butta fuori butta fuori questa, subito destra 4 destra 4 viene a rail, no sinistra 2 sinistra 2 subito destra 4 sinistra 2 sinistra 2, per destra 2 lunga, no, destra 2, lunga, no subito sinistra 2, apre subito sinistra 2, apre perfetto, per destra 6 chiude 4, al fine rail chiude 4 20 destra e sinistra 3 subito destra 4 subito sinistra 4, eccola qui sinistra 7 due tempi, due tempi, 50 cenno destro medio, in sinistra 4 dentro e poi c'è il 20 dopo la sinistra 4, destra 4 sporca, destra 4 sporca, eccola qui destra 3, no compressione destra 3, no compressione per sinistra 2 gira eccola qui, destra di compressione per sinistra 2 gira, no destra 3 subito destra 3 subito sinistra 6 sinistra 6 chiude 5 chiude 5 questa sta nel mezzo destra 5 dopo 30 sinistra 5 sinistra 5, no destra 2 aspetta destra 2 aspetta per sinistra 5 sul dosso per subito sinistra 3 dentro sinistra 5 sinistra 3 sul dosso dentro apri destra 5 6 dopo apri destra 5 6 50 sinistra 6 c'è 50 stai a destra sinistra 5 sinistra 5 meno sinistra 5 meno per destra 5 sul dosso e subito sinistra 4 per subito destra 5 si ora per destra 3 per subito sinistra 4 no corta questa è corta per sinistra 2 ancora fin sinistra 2 che è questa destra 2 scivola no dopo destra 2 scivola no subito sinistra 5 due tempi lontani due tempi lontani questi al blu destra 3 eccolo qua lascia no scivola 100 al cartello sinistra 2 subito destra 4 stai largo destra largo stai largo e destra 2 destra 2 scivola destra 2 scivola allargati un pochino e scivola vai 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 tenere su dai bella bella tutte e due è stata una bella bravo giovi bravo giovi bravo giovi bravo giovi Grazie a tutti. Grazie a tutti.